La notte, il poeta vive, ti sente vicina, il suo respiro rallenta, cerca il tuo viso, unico motivo che lo spinge al sogno, ma non c'è più neanche lì, quello era il posto giusto che cercava. Lontano dagli sguardi che misuravano l'età, eppure non poteva smettere la vita. Per il poeta non era scrivere poesie d'amore, ma farlo l'amore, averlo fino alla fine, altrimenti la fine è arrivata e solo lui non se ne è accorto. Dedicata a tutti coloro che perdono un amico, un padre, un amore che va via. Anche ora che la luna, a che serve? Se quando tu c'eri, lei era già andata via. Anche ora che la luna c'è, non ci sei tu. E mi domando se anche le stelle giocano con te, come te. E ancora mi domando se nella terra dove sei voluto andare c'è la stessa luna o lo stesso mare. Anche ora, se la luna torna, tu forse, se tornerai, tu ritornerai diversa. Non sarai più con me, che non ho luce e non ho stelle in universi andati. Avevo speso i miei pensieri tutti per te e non ne trovo altri. Cerco invano prima che torni, prima che la luna torni. Mentre non ci sei, non sei più qui. E mi chiedo se la luna ha trucchi e inganni, se ha complici o tiranni d'amore, quella luna che non c'è. Ed io qui, seduto davanti alla soglia, e tu a guardare un altro cielo, un altro mare, dove la luna che qui non c'è, lì c'è. Vorrei poterlo fare ancora per molto, o almeno tentare per una sola volta che le mine fossero scoperte, disintegrate, disinnescate, che le bombe fossero fermate e mischiate al cioccolato. Scrivere che per una volta tanto si può fare che gli ebrei vadino ai mercati di Gaza, magari risparmiando, scambiandosi cappelli, e che in Turchia i giardini ritornassero a fiorire e per le strade di Damasco ci siano bambini in festa attorno al giocoliere. Di questo vorrei scrivere almeno una volta, e non ha senso se ci sia o meno la poesia. Vado a farsi fottere anche il canto delizioso di uccelli in primavera, che di questi tempi le primavere ci hanno detto male. Vorrei che non ci fossero vinti o vincitori, che ogni squadra tifasse per quella avversa, che la donna che ti ama non fosse la tua serva e i bambini giocattolo venduti al primo turlupinatore televisivo. Vorrei, ma so che non posso pretenderlo, che si mettessero i bastoni fra le ruote alle auto blu e magari li verniciassero di rosso, un colore meno triste che può fare a meno di cravatte. Vorrei, ma davvero non lo pretendo, che tornasse il profumo del pane in molte strade del mondo e che il parco non fosse un supermercato ma la terra degli alberi, e che il piccolo principe non fosse mai scomparso. Vorrei, ma so che posso solo scriverlo in una sorta di versi dove il sole non fa posto alla luna e che la stessa non fosse solo di passaggio, che tutti potessero ancora sognarla. Come possiamo fare
solo quei bambini che guardano all'insù perché sono senza tetto e affamati, ma riescono a sorriderti perché in fondo sperano e credono, non lo so, che davanti a loro ci siano solo esseri umani. Ballante, tra
miseria e nobiltà. Camminare, camminare, con i tuoi pensieri ben nascosti, tutto intorno c'è il deserto, nutre la tua solitudine. Camminare, camminare, il giorno ci sta aspettando all'alba e qualcosa sta cambiando nella nostra luce in superficie. Adesso il cielo non è più liquido, porta i tuoi figli a giocarla fuori, passano poche automobili oggi e il cielo mi sembra diverso. Non ce l'avamo, non. Da vecchi non ricordiamo più le parole. Quelle d'amore sono impossibili da dire, diventano scomode, ridicole, inappropriate, specie da dire a te, amore mai incontrato. Un tempo lontano guardavo curiosi i vecchi, alcuni si tenevano per mano e mi chiedevo, si stringeranno ancora nei corpi? Avranno ancora voglie? Non so cosa accade. Il corpo, come le parole, sono temibili. Così ti offro le mie note e i miei silenzi. Mi domando, nella stagione delle foglie cadute, quando le strade riflettono di rosso cupo e il cielo pare commuoversi, se resterò ancora, se resisterò ancora all'urto dei sentimenti che crollano, se le panchine rimarranno bagnate, senza coppie strette al riparo dalla pioggia, o rimarrò unico passeggero di questo volo che atterra nella ricerca di nuove panorami, e se lei sarà ad aspettarmi nella certezza che porterò ancora una volta il sole.